sorelle in Cristo e amici, buongiorno. La nostra piccola meditazione di oggi è in rapporto sempre con la maledizione e cerchiamo di rispondere alla domanda: chi è maledetto o verrà maledetto? Abbiamo cercato prima, nell'altra meditazione, di rispondere alla domanda: cos'è la maledizione? Da dove viene la maledizione? Allora, chi verrà maledetto o chi è maledetto? Per questo leggiamo insieme Matteo 5, versetto 18 e 19. Poiché in verità vi dico, finché non siano passati il cielo e la terra, neppure un iota o un apice passerà della legge senza che tutto sia adempiuto. Chi dunque avrà violato uno di questi minimi comandamenti e avrà così insegnato agli uomini, sarà chiamato minimo nel regno dei cieli. Ma chi li avrà messi in pratica e insegnati sarà chiamato grande nel regno dei cieli. Gesù Cristo, ricordiamoci qua che Gesù Cristo dice, nel versetto 17, che non è venuto per abolire la legge, ma per adempierla. E notiamo che lui è venuto in realtà per innalzare la legge, è per quello che si adempiere e innalzare, per magnificare la legge. E lui dice che chiunque insegnerà agli altri a non osservare quella legge sarà chiamato minimo nel regno dei cieli. Chi avrà insegnato a non osservare quella legge? In altri termini, chi avrà anche insegnato agli altri che non si può osservare quella legge sarà chiamato minimo nel regno dei cieli. Perché questo Vangelo è il Vangelo di Cristo. Cristo è venuto, si è fatto carne per dimostrare la potenza dello Spirito sulla carne. E vediamo che, qual è il rapporto con la maledizione? Ricordiamoci, abbiamo detto nell'altra meditazione che la maledizione, come è scritto in Deuteronomio 30, versetto 19, Dio dice: io metto davanti a te la benedizione e la maledizione, la vita e la morte. Quindi la benedizione è la vita, la maledizione è la morte. Abbiamo visto che in Galati 3, versetto 13, chi è maledetto è chi non osserva tutto quello che è scritto nella legge, oppure chi trasgredisce la legge. Chi è maledetto è chi pensa di poter usufruire il regno dei cieli, ereditare il regno dei cieli tramite le opere della legge. Cioè, che pensa di poter, tramite la legge, di poter avere la vita eterna, l'eredità. Quindi, la maledizione è in rapporto con la trasgressione della legge. E Gesù Cristo dice: chi avrà insegnato agli altri di non osservare quella legge è chiamato minimo nel regno dei cieli. Però Gesù Cristo non si ferma lì. Lui parlerà attraverso il suo servo Paolo in Galati, andiamo in Galati 1, andiamo in Galati 1, versetto 6 e 7. Mi meraviglio che così presto voi passiate da colui che vi ha chiamati mediante la grazia di Cristo a un altro Vangelo, che poi non c'è un altro Vangelo, però ci sono alcuni che vi turbano e vogliono sovvertire il Vangelo di Cristo. Ma anche se noi o un altro o un angelo dal cielo vi annunciasse un altro Vangelo diverso da quello che vi abbiamo annunciato, sia maledetto. Quindi chi insegnerà a non osservare la legge di Dio, ovvero insegnerà agli altri che non è possibile osservare la legge di Dio, non è solo minimo nel regno dei cieli, ma è maledetto. Chi è maledetto è chi insegna di non osservare la legge di Dio. In quale modo si insegna alla gente di non osservare la legge di Dio e insegnare alla gente che è impossibile osservare la legge di Dio secondo lo Spirito? Perché è impossibile osservare secondo la carne, perché siamo carnali, ma dobbiamo nascere per essere spirituali.
chi è maledetto e chi insegna queste cose. Che Dio ci benedica e ci dia il suo spirito, in modo che noi possiamo essere fra quelli, fra i maledetti, per poter produrre altre persone maledette, ma essere delle persone che portano, che benedette, per poter essere una sorgente di benedizione. Amen.